madonna trema, tutto preso preso, madonna mia occhio di falco amico mio non ucciderai un italiano oggi via, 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 via lol solo danni, solo danni com'è possibile che ho fatto solo danni in questa circostanza metti una granata in canna questa è la funicolare tra l'altro, neanche lo sapevo che era la funicolare non ho mai posto il problema di leggere il nome dei punti di controllo occhio arriva, ah no, oh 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 dormi, dormi fai la nanna devo arrivare io con la granata per difendere il punto madonna, via di qua io, cosa c'è, cosa c'è, cosa c'è ottimo per le granate forza, forza, forza coprite, coprite, coprite bravo sono feriti no, neanche feriti ho ferito un alleato ma non importa ma c'è una buona avanzata oh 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 quello sta bestemmiando quello sta bestemmiando ma quello noria quello che ripiega non, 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 non amico mio comien mi abbracerai guascone danneggiato uno veloci, veloci, veloci Non c'è nessuno lì sotto Forza Passiamoci granata all'intrincià E poi ci fiondiamo Preso 1 Tante cose da controllare Sbagliato io Merito la morte ma non importa Facciamo vita di niente Poi ci rimango sicuro Madonna ma ti vuoi muovere o sta perosa Che stai guardando Lol Vabbè Lol Mi ha sgamato eh Sì mi ha sgamato Non so come mi ha sgamato Lol Non c'è più un nemico Non c'è Ricarica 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 Madonna stavo già bestemmiando Porco giù non me ne aspettavo così tanti Preso 1 2 anzi Ottimo Preso 8 Un Bismarck Ottimo Quella sto coniglio Addio Pensavo ci fossero alleati Ah c'era l'alleato a destra Nascosto dito al carretto Occhio alle spalle Vezze Madonna quello stava Quello sta nel suo mondo di fate Tipo Ma sono qua sopra Stanno facendo la scalata Verso il milione Gestiamocela bene Esatto Fuori 1 Mi sentite un granate qua vicino Ho danneggiato un tizio Sono in mezzo a noi Sulla destra specialmente Ok Stevie Wonder No Non concordo Non concordo Sei buono Preso Dio mio Quello è morto Di alleato Ottimo Granata So già che ci servirà qua dentro Madonna Otto In pieno C'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Qui dietro Lì dietro Proprio lì dietro Amico Mentre gli ragazzi Si occupano Nel punto principale Cerchiamo di Distruggere i sogni Come ha fatto Non morire Una granata Impossibile Non lo accetto Ma GG C'è un altro C'è un altro Grazie a tutti.